Col mute allora, col mute sicuro Ma li stanno venendo addosso Ecco arriva Ash Dove è morta Che cazzata A saperlo stavo fermo Ancora C'è tipica vaira funziona No, penso proprio Ma non lo fare, ammazzalo Grande Karim Ho due, due, due Anche l'altra che era senza vita Interrogo Ultimo attaccante rimasto in vita Wow, io ti l'aveva abbandonato Per ridicolo, per non farti interrogare Sotto di me Sotto di me Sì, è sotto di me Era quello? Sì, era quello Guarda l'hai visto il panico nei suoi occhi L'hai visto il panico che non capiva Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Non capiva Guarda, guarda, guarda Non capiva Bellissimo La tripla di granatella La toppe di granatella No, sparando Colpito Esce Ho messo a terra pure Quello che stava accanto a lei Ma Esce l'ha inculata con la granatella Per sicuro Perché No, la granata l'ho colpita a Thatcher L'ho tirata a Thatcher Veramente Che era là per terra No, sparando dritto per dritto A meno che non si sono smetti Sparati a vicenda pure Nel turbo blitz Oh, segnalate a Gesù de'unicorno Voglio un figlio di pistana Era uscito per non farsi interrogare Non hai capito? Sì Sì, lo stai l'interrogando era uscito Eh no, sì, ho visto Dobbiamo individuare una bomba Dobbiamo pure uscire Che vogliamo pure se scrive dopo Bravo senza palle Andiamo a fargli la botola E poi scendiamo di corsa A 200 all'ora Anzi, questo non è la cassa l'ora No, no Questo è cucina Eh, meglio ancora, guarda È ancora più facile D'attaccare Perché appena scendiamo Ci abbiamo Tutta una parete lunga Però ovviamente Non abbiamo Thermite Perché Cioè Prenderlo Di natura Era troppo difficile Ti sparo in testa Che non l'hai preso Thermite? No, Twitch non serviva Se ci abbiamo touch Eh, mo Voglio vedere come cazzo entriamo Però Sono così curioso Di sapere come cazzo entriamo Voglio vedere che cazzo Si inventamo Attenti sotto Non andatevi da soli Per cazzo Per cazzi osti Però ragazzi Non andatevi per favore Qua sotto Così scendo Che mo' sicuro Qualcuno ha la presa Che aveva Appunto Una presa che aveva Dopo quello che ho fatto Vedi po' Sta sicuro Su sto piano La gaviera Ho sentito qualcuno Raga Dio buono Dove cazzo siete? Dove siete? Eh, ma perché Vuoi che qualcuno Viene dietro lo scudo Per esempio Chi ci sta qua? C'era la gaviera Di là Vado Qualcuno con me Qualcuno che guarda di là Non la vedo Non la vedo Ci sta nessuno con me Come al solito Bene Ci sto Ma per tempo Dai andiamo Andate io cerco Dove? Ok Scendiamo Attenzione da dietro A caveira Allora Faccio il razzetto Faccio Fai lion Fai lion Poi entro io De corsa Vai Piazza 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 Fammi spazio Ok No Tanti da dietro C4 C4 Levati Mamma mia Bellissimo Cucina Cucina Uno Preso Ragà Sì sì Stai tranquillo Tanta cosa in giro Non muore Caveira Caveira è dentro Tieni disinnescatore E' sul disinnescatore Caveira Bravo Bene Barchino Vedi Sti mirini corti Piuttosto che l'ago Che tante volte Fanno la differenza Bonni Il ristorante Sarà da te noi Oh chiudete Tutto quel muro lungo Mute Piuttosto che Bandit Magari Perchè non siamo andati In media center Perchè non l'abbiamo divisa bene Difendete l'area E poi perchè All'està Poi Là sopra E' più difficile Per noi due E girà Vabbè ma va chiuso Questo gigantesco Quello gigantesco Chiudete prima questo Raga Che è direttamente dentro L'ho capito Come hanno fatto Come ho capito Però questo Se aprono di qua Di là Poi che fai E' peggio No Volete se volete Difendere qua dentro Eh c'è uno Uno che va aperto Però A posto Va bene Difendetevelo da dentro Voi Io me ne vado sopra Perché è rischiosissimo Stare là su Ho trovato una bomba Bomba localizzata Ma ne sto giù io Stanno per operare una scansione Porco cane Già stanno qua Stanno già qui Accanto a me stanno No li sto andando a cerca Perché Sono entrati O sopra O qua Tutta tutti i spilli che c'hai Dari eh Individuato La squadra d'attacco Ha trovato una bomba I spilli Non corre troppo Che da queste parti Mi sa che ho sentito il trauno Non so se era sopra però Ok in arrivo Occhio al tempo Fermo 1,2,3 Stella 1,2,3 stella Davvero Sono morto Come il cane Bene Sulle scale cari Sto andando Ce n'è due Sono morto Ma questo Hai visto come è venuto Diretto A parte poi Hai visto i colpi in testa I colpi in testa Segnalo In strada Stanno plantando Stanno plantando Destra L'operatore Alleato rimasto Buono Eh ma lo cazzo fa Sto andando Sto andando Che deve fare Missione fallita Vabbè dai L'attacco Su Fatto bene Senza grassiare Un'attacco Un'attacco Che magari parli Tra Però ci va Anche un piacere Un'attacco Mettola tattiera Qua Coppa Tutta Sì Notare Taccer Ok Mo ci sta Una squadra Ci sta Proprio Adesso Esce Che sfonda Io che corro Quello che guarda Gli altri due Che rompono Gartino Un termite Un po' Un po' Gatto di Schrodinger Stanno Dovete usare il drone Per trovare una bomba Stanno sopra Mediacenter Mediacenter Via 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 Ciao bello Sta stoccherizzando il drono Sbaglio No no Ha smesso Sì Qua Dai Dai Procedere A disinnescare la bomba Andarla a me Su Andiamo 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 No Non ti ho chiesto Di farmi la scansione Non mi serve Un cazzo Adesso Che t'ho detto Io Sì Ho capito Però Graffare Un Due Dei Grazie Mi Trovi un attimo Per lungo Di là Dai un'occhiata Fai una cosa Dai un'occhiata a bomba B Di qua Mi autodromo Sembra pulito Andiamo Vedete bomba B Che al limite Rientriamo lì No ma c'è uno Un bomba B Sta sparando brutto Dov'è? Eh sì Mute come operatore Se l'avevi Pensavo che avevi visto L'uvi pure Ah no come operatore Scusa Come l'attrezzo Voglio dire Pensavo L'avete visto Avro subito C'è uno sul fondo Qua davanti a me Abbiamo uno in conto Uno dietro Dietro che? L'ho sentito bene allora Quella sarà caveira Questa arriva da voi raga Ciao caveira Ciao caveira Ma dio caro E' a destra Karim destra Tutto il team a destra Planto Planto Ascolti Rimangono 15 secondi Il caricatore online E' attivo Va arrivare non rischiare Dai aspetta Scaffate Nooo perso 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 Termite che crasha Quello che di là E dai Disinnescatore disattivato Scappa Dai Disinnescatore Stato neutralizzato Missione fallita Sì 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 Si Dico scappa C'è un motivo No Eh ma magari Panicava pure lei E la prendevi Mi apre in quattro E' a buon Uva Fa mucca Ma Deve Veramente Volta che fa così Lui Beh sarà da te Che l'abbiamo difesa Non male Ma è quella classificata Cucchista Basta Manco si riconnette Che fa attra Un'altra canna Difendete le bombe La gioca in quattro E niente Andrà in Twitch Hai cinque colpi E vieni a cagare Il cazzo a me Ma poi Vai fare una roba del genere La squadra La squadra d'attacco Ha trovato una bomba Preparare le difese Oh Poi Attenzione La squadra d'attacco Ha trovato una bomba Rimangono dieci secondi Luca Cinque secondi Muri qua ragazzi La squadra d'attacco Ha trovato una bomba Prepararsi all'azione nemica Mi serve un muro Poi c'è il rischio Che se mi muova Adesso muoio Il muro è stato rinforzato Oh la madonna Drono nemico in scansione Mamma che palle Sto operatore Ha già rotto i tre quarti Levate Oh ma visto Stanno al lato tuo Ok Faccio il giro Già che te lo scassava il cazzo Ma almeno qualche secondo d'aria Te lo dava Questo Mamma mia Archino Stanno sopra di me Fammi arrivata il cazzo Riescendo di là Drono nemico è quasi in posizione Per la scansione Dove? Dove è black? Ciao Vici Qualcuno Riesce a guardare Le telecamere Ragazzi Se Scansione nemica in arrivo Avvio del timer Ne ho uno accanto No In tre mi sono venuti a prendere Vai Ho fatto hash C'è rimasto lion Quindici secondi Il tempo scade tra dieci secondi Coprite Mi ricarico 5 secondi L'avevi La bomba lion È un giac Lion è ridicolo È proprio forte È troppo veramente ridicolo Come operatore L'arma troppo forte Può che gira È pure veloce Sì C'ha troppi colpi Poi Termite toucher E l'altro è lion Per forza Ragazzi Serve Io vado al bagno Al volo Ma che finca Lion Su Io vado al bagno Dovete usare il drone Per trovare una bomba Ma io non voglio chiamare Il drone è alleato Ha trovato una bomba No In questo senso Senza parole Come chiamo io Ammo Eccolo qua Lo sanno Eh media Che lo sanno Che non ci riusciamo Mettono questa caveira A giro Procedere Di sinnescare la bomba Allora Andiamo Andiamo di qua Carini Dove Dove sei Sì È buona come tappo Vai Tutti insieme Drono Drona Posso Vado Stanza sinistra È libera Sì Sì Era un'affermazione Stanza sinistra Mi sa che adesso Stavo tutta una cavella Stai rotto il drone No Stai sentito di fatto Se c'è stava Se è levata Da sotto Eccola Prendiamola Ragazza andata Eccola Prendetela Guarda come corre Via Lascia la verde Cambia Cambia Perdiamo tempo Apriamo il muro Aprivo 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 Vai Aprivo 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 Che qualcuno Hai perso il viso No È lì a destra Dario era accanto a te Sì Ho lasciato un brutto Eh l'hai visto Che data Dario Ma ma Dario Abbiamo il disinnescatore Piazza Copritelo raga Piazza Dario Guarda a terra E' premuto C'è del movimento Disinnesco Bomba avviato Proteggete il disinnescatore Non piccà Non piccà Stai buono Ma chi Ma chi No Da punto Caveira dal lato Da qua Caveira T'ha sentito Eccolo Eccolo Ti bruciamo E via Wow No hai fatto bene No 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 Eh Disinnescatore disattivato Il disinnescatore è stato distrutto Avete perso Trovo capito In quattro È quello che è Cioè qua ti cambiava Avere uno in più Eh Sì Uno in più che ti aiuta A coprire Quello che disinnesca Uno in più che ti aiuta A dronare Dove andiamo? Io sempre sotto Sopra non ci voglio andare Sì Sopra Non ci possiamo muovere Quelli che vanno in giro Difendete le bombe Beh Chiudiamo tutto qua Dai Oddio La posizione Che la bomba è Comprodata Alessar Lasciamolo proprio verde Il secondo piano Tanto siamo inculati In partenza Se ci mettiamo lì su Siamo al piano Eh Prova però Se lo mese stiamo Sul nostro piano è meglio Perché lì su ti inculano In partenza Arrivano da 20 volte Qualcuno Guarda le telecamere Dentro per favore Vieni via Sì In modo che scende Di corsa Mi sono ucciso anche Quello più forte E' morto anche Quello più forte Quindi porco dio Chill E' morto anche In modo che ? Lire Pentro per favore Stanno sul piano, mi sa, o no? Dio, bonus Tutto delle visioni di merda che mi... Sì, stanno sul piano Eh, lo so E qua C'è, esce la botola, mi sa Mi sa che da sola la vado a prendere No, pensa tu Due bombe Se non è zuppo è pan bagnato Guarda se ne scappa, bello Interrogo Prendiamoli Disinnescatore individuato, distruggete Ultimo attaccante rimasto in vita Vai, vai, non usci Disinnesca, va, tosta Disinnesca, vinta, meno male Orco cane Va, davanti al drone così Davanti al drone Mamma mia Mamma mia Interrogazione provvidenziale Mamma mia Quanto godo Facce di merda Io lo puoi scrivere a Gesù The Unicorn Sì, adesso abbandona Stronzo Fammo Schriva Adesso puoi abbandonare Chi era poi? Era il Q Era il pure italiano Abbiamo Stronzo Me Stronzo Un